Mastica bene, manda giù, dai Aspettami, questo è più grosso Ti piace il pescetto, eh? Ma mastica bene L'ultimo, eh? Dà zampa, nonna Zampa Ma se non lo fai, devi far mettere seduto Seduto, zampa Oh, bravo Bravo lui Applauso, nonna, applauso Il mio zichino Cos'è che da? Grazie a tutti